Buonasera ai titoli con le principali notizie. Capaci si è fermata per l'ultimo saluto a Simona Cinala, pallavolista trovata morta nella piscina di una villa a Bagheria. Perdere un figlio è naturale per i genitori, bisogna fare chiarezza, ha detto il parroco della Chiesa Madre. Omicidio di Sara Campanella, il legale di Argentino, il giovane suicida in carcere, si rivolge al garante dei detenuti, si tratta di una morte annunciata, la procura apre un'inchiesta. Ponte sullo Stretto si aspetta l'ok della Corte dei Conti e parte già il totonome da dare all'infrastruttura. Domani intanto Messina, nuova contestazione dei no ponte. A Catania si apre la strada della speranza, così l'arcivescovo di Catania Renna all'incontro con i lavoratori dell'Opera Diocesana Assistenza. Senza stipendio da 7 mesi, resta la preoccupazione dei dipendenti che dicono questa non è vita. Caro ombrellone, turisti alle prese con i prezzi degli stabilimenti balneari, mentre in Sicilia torna il caldo torrido. Secondo weekend d'estate ed agosto da bollino nero sulle strade. Vinicio Capossela, il protagonista d'Agrigento con il suo progetto Sirene, suggestioni antiche e visioni contemporanee per una serata fuori dal tempo. Calciomercato, il Catania vuole rinforzare l'attacco, definisce la risoluzione consensuale con Lucarelli, il Palermo ufficializza l'ingaggio del portiere Bardi, a Trapani si lavora in uscita. Eccoci, benvenuti. Dunque a Capaci si è fermata per l'ultimo saluto a Simona Cinala, pallavolista trovata morta nella piscina di una villa a Bagheria. Perdere un figlio è un dolore grande ma anche innaturale per dei genitori e bisogna fare chiarezza su questa morte, ha detto il parroco della Chiesa Madre. Sentiamo Adelaide Barbagallo. Viviamo questo momento nell'attesa ancora di capire con chiarezza cosa sia successo a Simona in quei minuti, 40 o 50. Ma lo viviamo questo momento sorretti dalla nostra fede. Così padre Giuseppe Salamone ai funerali di Simona Cinala, pallavolista trovata morta nella piscina di una villa a Bagheria. Oltre 300 le persone a Capaci per darle l'ultimo saluto. La famiglia stretta in un grande abbraccio collettivo è inconsolabile. Il vostro è un dolore ancora più grande, dice padre Salamone, per 2 motivi. Perché è irrazionale in quanto non si sa esattamente cosa sia avvenuto ed anche innaturale. Non è naturale che dei genitori piangano per la morte dei propri figli. È più naturale e anche umano che siano i figli a piangere per i propri genitori. Rose bianche, grandi girasoli, lunghi e commossi applausi quando il feretro arriva e poi va via. A Capaci è il lutto cittadino. Il sindaco esprime a nome di tutta la collettività il dolore per la morte di Simona. Un pezzo di futuro di questo paese ed è un pezzo di futuro che a noi mancherà. Ed è chiaro che si aggiunge al dolore della famiglia a cui noi siamo vicinissimi. Occhi lucidi e abbracci, tantissimi gli amici di Simona, il loro è un coro unanime. Era una ragazza veramente solare, veramente fantastica, rideva sempre, scherzavamo, ci divertivamo. Simona è morta annegata, questo dicono i primi esiti dell'autopsia. Aveva un piccolo ematoma sulla nuca, è stato un malore o un incidente? Se ne saprà di più solo quando si avranno gli esiti di tutti gli accertamenti, anche quelli tossicologici. Polemiche dopo la morte di Stefano Argentino, l'omicida di Sara Campanella in carcere a Messina, scatena appunto polemiche. Il giovane non era più sottoposto all'alta vigilanza, un'inchiesta dunque è stata aperta dalla procura di Messina che ha sequestrato la salma e il Partito Democratico annuncia un'ispezione in carcere. Francesco Triolo. Ha sollevato polemiche di inchieste la morte nel carcere di Gazzi di Stefano Argentino, il giovane accusato di aver ucciso Sara Campanella lo scorso 31 marzo a Messina. Sotto accusa il provvedimento con il quale è stata decisa la revoca dell'alta vigilanza per il 27enne che più volte aveva manifestato l'intento di suicidarsi sia immediatamente dopo il femminicidio che durante la detenzione nel carcere di Gazzi. L'avvocato che assiste la famiglia Argentino, Giuseppe Cultrera, lamenta la mancata comunicazione della decisione del declassamento assunta 2 settimane fa. Argentina era seguito da 4 psicologi e da 1 psichiatra. Ci si chiede, dice il legale, come sia possibile che 5 professionisti non si siano resi conto
conto della evidente e conclamata fragilità mentale del detenuto. Anche su questo aspetto si concentrerà l'inchiesta aperta dalla Procura con le indagini coordinate personalmente dal procuratore capo Antonio D'Amato con la PM Alice Parialò, che puntano a fare chiarezza sull'esatta dinamica dell'accaduto. Saranno acquisite cartelle cliniche di pareri degli esperti che hanno valutato la sua capacità di poter tornare ad essere un detenuto in regime ordinario. Intanto, come da prassi in questi casi, è stata disposta l'autopsia sul corpo e il Dipartimento delle Amministrazioni Penitenziarie ha chiesto una relazione sull'accaduto alla direzione del carcere di Gazzi. Dopo il via libera del CIPES si aspetta adesso quello della Corte dei Conti, ma c'è già il totonome per le infrastrutture, stiamo parlando del ponte sullo Stretto. Domani intanto a Messina ci sarà una manifestazione dei contrari al ponte. Adelaide Bravagallo. Che nome avrà il ponte sullo Stretto? Qualcuno già se lo chiede e lo chiede a Salvini. Sarà intitolato a Silvio Berlusconi, che nell'opera credeva molto? Il ministro risponde: il Cavaliere ha già l'aeroporto di Malpensa intitolato a lui in Lombardia. Penso che sia già una grande cosa. Ma dopo il via libera del CIPES al progetto, adesso deve arrivare quello della Corte dei Conti. Lo conferma lo stesso Salvini, che non sa indicare una data. Siamo ad agosto, è chiaro che è Ferragosto per tutti in Italia, quindi non c'è un tempo certo entro cui ci debbano restituire l'atto registrato. I favorevoli all'infrastruttura mostrano grande soddisfazione. È un passo storico per il Mezzogiorno e per la mobilità dell'intero paese, dicono i segretari di FIT Cisle di Sicilia e Calabria. Ma avvertono, senza un sistema integrato di trasporti rischia di restare una grande incompiuta. Dopo decenni di attese, rinvii e promesse, si apre finalmente una nuova stagione. Di tutt'altro avviso i comitati No Ponte, che domani torneranno a manifestare a Messina. Scettici anche alcuni partiti di opposizione. Il Movimento 5 Stelle parla di progetto campato in aria. Blocchiamo 15 miliardi per un'opera che forse non vedrà mai la luce, ma serve solo alla propaganda del governo, dice Michele Gubitosa, vicepresidente del Movimento 5 Stelle. Ancora oggi manca un progetto esecutivo, manca la bollinatura della Corte dei Conti. Ci sono i problemi legati all'impatto ambientale e al rischio sismico. Altro che campata unica. Questo è un progetto campato in aria, conclude Gubitosa. Si apre la strada della speranza, così l'arcivescovo di Catania, Monsignor Luigi Renna, all'incontro con i lavoratori dell'Opera Diocesana Assistenza, senza stipendio da 7 mesi. E i dipendenti restano comunque in angoscia, dicono troppe promesse, questa non è vita. Desiree Ferlito. Uno spiraglio per i 300 lavoratori dell'Opera Diocesana senza stipendio da 7 mesi. L'arcivescovo Renna, in un incontro con i dipendenti, ha annunciato l'affitto del settore sanitario con un bando pubblico. E questo bando uscirà il giorno 12, ci saranno 10 giorni per la presa di visione, poi 10 giorni per la presentazione, arriveremo agli inizi di settembre, il 3 settembre, con le proposte, dopodiché inizia la contrattazione. È l'unica strada che in questo momento, meglio quella più garantista, che potevamo seguire per poter offrire un futuro ai lavoratori dell'Oda. Il piano di transizione punta a garantire la continuità dei servizi, la tutela dell'occupazione, la regolarità delle retribuzioni e il superamento delle gravi criticità economico-finanziarie che da tempo gravano sull'ente. Le organizzazioni sindacali e i lavoratori ribadiscono però la necessità di garanzie formali e vincolanti. Renna vuole rassicurare i lavoratori con delle prime promesse. La prossima settimana saranno pagati uno stipendio e una parte di esso, quello che appunto si potrà. Non abbiamo altre risorse, ma la strada che si apre in questi giorni è una strada di speranza. Per il saldo delle retribuzioni dovute bisognerà attendere almeno fino al dicembre. Scettici, i lavoratori dell'Oda sono ormai allo stremo. Presumibilmente entro dicembre vedremo qualcosa. Prossimamente uno stipendio, un pizzico, e forse a ottobre. Mi dica lei se questa è vita.
Un militare dell'Arma e un civile sono rimasti feriti in un incidente stradale avvenuto nella circonvallazione di Catania in viale Odorico da Pordenone tra un'auto e la Gazzella dei Carabinieri. I due sono stati portati in ospedale da personale del 118. Un altro carabiniere si è ferito alla mano nell'estrarre l'automobilista dalla sua auto dopo l'impatto. Indagini sono in corso per ricostruire la dinamica dell'incidente. Parliamo ancora di incidenti stradali, purtroppo, perché c'è stato a Comiso una morte, appunto un uomo di nazionalità somala che viaggiava in sella al suo motorino e lavorava come operaio nel mercato ortofrutticolo, appunto ha perso la vita. E anche a Caltanissetta una persona è morta in un incidente stradale che ha coinvolto più veicoli. Si tuffano nel disperato tentativo di raggiungere un'imbarcazione lontana dal barchino su cui viaggiavano 3 migranti. Scompaiono tra le onde nel canale di Sicilia. Sentiamo Davide Sardo. Canale di Sicilia un gesto disperato si trasforma in tragedia. 3 migranti, 2 della Guinea e un minore dal Camerun, si sono gettati in mare cercando di farsi notare da un'imbarcazione lontana. Viaggiavano su un barchino di 6 metri partito dalla Tunisia con altre 49 persone. Hanno seguito per ore un peschereccio sperando di essere soccorsi. Quando tutto sembrava perduto, quei 3 hanno rischiato tutto, gettandosi nelle acque profonde per attirare l'attenzione e salvarsi. Da allora non si hanno più notizie, le onde li hanno inghiottiti nel silenzio. La Guardia Costiera ha salvato gli altri 50 migranti, portandoli all'hotspot di Lampedusa. 2 bambini sono finiti al poliambulatorio dell'isola. Il primo, gravemente disidratato, era a bordo del barchino in viaggio dalla Tunisia. Il secondo, un minorenne, è stato trasferito nella struttura sanitaria di Contrada Grecale dopo il soccorso di una motovedetta della Guardia di Finanza. Durante la notte la motovedetta ha salvato un barcone con 55 migranti partiti da Zuara in Libia, tra loro 3 donne e un minore, che hanno raccontato di aver pagato fino a $7.000 a testa per la traversata. Saranno eseguiti questa sera gli esami radiologici, la TAC sul corpo di Francesco Dino, il bracciante agricolo di Prizzi, ucciso poco distante dalla sua abitazione ieri da un vicino di casa, 27enne, che ora è ricercato. Domani mattina sarà eseguita l'autopsia. Il presunto autore del delitto, fuggito in auto, è ancora ricercato. Veniamo alla manovra approvata all'ARS, la manovra Ter passa alla linea del governatore Schifani che incassa il sì e rilancia risorse per l'economia siciliana, frizioni tra DC e MPA. Sentiamo Tonino De Mana. Con senso di responsabilità abbiamo scelto di mettere le risorse nell'economia siciliana, destinandole alle principali emergenze dell'isola, con particolare attenzione al sociale e allo sviluppo. Il presidente della regione Schifani ringrazia l'Aula e rilancia, dopo l'approvazione all'ARS, della manovra Ter, passata con 27 voti favorevoli e 15 contrari. Pioggia di euro che serviranno all'isola per affrontare le grandi emergenze, 339 milioni di euro con attenzione particolare alla crisi idrica, previsti finanziamenti per la protezione civile, per il funzionamento dei dissalatori, per le dighe. Fondi anche ai comuni per fronteggiare i maggiori costi nella gestione dei rifiuti, premiando quelli che hanno raggiunto almeno il 60% della differenziata. Contemplati anche scuolabus, impianti di videosorveglianza, interventi per le strade provinciali e per le scuole, enti di accoglienza e ricovero di indigenti. Incrementato il fondo per le persone con disabilità. Da segnalare le frizioni tra DC, MPA di Lombardo e Movimento 5 Stelle, con il botta e risposta tra Totò Cuffaro e Nuccio Di Paola, mentre anche la maggioranza ha messo in evidenza alcune spaccature. Dopo il via libera alla manovra, adesso è liberi tutti all'ARS, il Parlamento chiude per la pausa estiva. L'Aula tornerà a riunirsi il 9 settembre per gli emendamenti aggiuntivi, i fondi per i territori, le norme per i consorzi di bonifica e gli ASACOM. In Sicilia torna il caldo torrido con temperature fino a 40 gradi, mentre sono molti gli automobilisti che si metteranno in viaggio in vista del secondo weekend da bollino nero sulle strade siciliane. Desiree Ferlito. L'illusione di temperature più miti in Sicilia era solo un'illusione. Dopo un inizio di agosto in compagnia dell'anticiclone delle Azzorre, che ha favorito temperature più moderate, il famosissimo anticiclone africano, il nome non promette bene, favorirà un importante aumento delle temperature, caldo e afa con valori compresi tra i 30 e i 35 gradi. Ma l'apice di questa nuova fase calda si vedrà la prossima settimana, con picchi di 40 gradi nelle zone più interne dell'isola.
Ad essere torrido, oltre le temperature, sarà anche il traffico per i vacanzieri. Il secondo fine settimana di agosto segna il picco dell'esodo estivo. Lungo la rete ANAS è atteso traffico in costante aumento, a seguito della chiusura della maggior parte delle attività commerciali in vista della settimana di Ferragosto. Sospesi da ANAS oltre l'83% dei cantieri in tutta Italia, tra quelli caldi in Sicilia, sulla A19 Palermo-Catania e sulla A29 Mazzara del Vallo. In vigore per il weekend anche il divieto di transito dei veicoli pesanti. Chi viaggerà in auto in Sicilia verso le località turistiche non potrà di certo contare sul clima. Conviene armarsi di aria condizionata, bevande rinfrescanti, cinture di sicurezza e tanta pazienza. Tempo d'estato e arriva il caro ombrellone, consumi ridotti per i servizi di bar, ristoranti, noleggio e attrezzatura. Il bilancio preoccupante degli operatori del settore. Eva Spampinato. Il sole splende, il mare è pulito, ma il caro ombrellone frena la voglia di vacanza anche in Sicilia. Aumentano ogni anno e quindi chi se lo può permettere se li prende, chi no rimane a casa. I prezzi degli stabilimenti balneari in Italia hanno subito aumenti fino al 30% rispetto allo scorso anno, ma la Sicilia cerca di reggere il confronto. Stiamo a vedere in altri posti dell'Italia, tipo l'Emilia Romagna, gli ombrelloni sono tutti chiusi, anche perché lì l'entrata al lettino e l'ombrellone ha un costo abbastanza elevato rispetto alla Sicilia. La Sicilia è dove godere dei servizi in spiaggia costa meno. A incidere inflazione, rincari energetici, costi di gestione sempre più alti. Lungo il litorale della playa i prezzi variano, anche di tanto, in base al lido che si sceglie. Io quello che posso consigliare è ci sono tanti stabilimenti che lavorano bene e con prezzi onesti. L'arma principale è il fatto che si possa scegliere. E la gente preferisce ammortizzare andando al mare solo nel weekend, cercando le spiagge libere o preferendo il pranzo a sacco invece di consumare al bar. Noi ci portiamo sempre il cibo da casa perché nei bar costano. Una giornata al mare dunque sembra essere diventata un lusso. Senz'altro l'aumento c'è, non c'è dubbio che c'è, anche abbastanza grosso direi. Poi dipende dalle zone della Sicilia, per esempio nel Ragusano ci sono molte spiagge libere però attrezzate con le docce e tutto, lì non si paga. E sulla diminuzione degli ingressi potrebbe influire anche il calo di presenze turistiche riscontrato a Catania dai tassisti. Il calo, io anche con il mio lavoro lo noto che quest'anno si sta lavorando un po' di meno. Agosto potrà confermare il trend negativo oppure ribaltarlo. Una breve pausa, poi andremo a Catania dove il verde resta sempre incolto. Lasciati a se stessi gli alberi a Catania, a volte fanno parte del cosiddetto verde incolto. Siamo stati in viale Mario Rapisardi e piazza Santa Maria di Gesù. I rami superano i piani delle abitazioni e a volte sono un pericolo per pedoni e non vedenti. Tonino De Mana. In alcuni casi superano i piani delle abitazioni, in altri arrivano sui balconi, ma sono fastidiosi anche dal basso, ovvero sui marciapiedi. Alberi invadenti a Catania dove il verde non ha la cura necessaria per garantire benessere ai cittadini, anzi, il più delle volte, rappresenta un pericolo. Siamo sul viale Mario Rapisardi, qui alcuni rami sporgenti creano disagi ai pedoni ed in particolare ai soggetti non vedenti. Alberi dentro le case, alberi ad altezza uomo, tanto da far male anche a un disabile non vedente. Io stessa sono intervenuta abbassando il ramo perché si è fatto anche del male. E andrebbero assolutamente potati e andrebbe comunque dato anche una sistemata un po' all'erbaccio. La resina degli alberi finisce sulle auto e sui passanti, per non parlare del pericolo in caso di maltempo. Se Sparta piange e Atene non ride, dal viale Mario Rapisardi ci spostiamo in piazza Santa Maria di Gesù ed anche qui gli alberi, in questo caso secolari, fanno ombra sì, ma invadono ogni cosa. Quasi invisibile questo cartello di sosta e fermata davanti all'ospedale Garibaldi Centro, per non parlare dell'indicazione del Duomo, praticamente nascosta dai rami. In questo caso affidarsi alla tecnologia e quindi ad un navigatore eviterà giri inutili. Vinicio Capossela, protagonista a Agrigento con il suo progetto Sirene, suggestioni antiche e visioni contemporanee per una serata fuori dal tempo. Davide Sardo. Il teatro Efebo di Agrigento si è acceso di magia. Vinicio Capossela ha trasformato la notte in un incantesimo sonoro sospeso tra mito e realtà.
È andato in scena Sirene, il suo progetto artistico che intreccia musica, narrazione e simbolismo nell'ambito del festival. Le sirene di cui parliamo non sono soltanto quelle mitologiche, quelle del mito, quelle che insomma hanno abitato questi templi, ma sono anche le sirene delle emergenze, le sirene dell'attualità, le sirene della drammatica attività della violenza, le sirene delle ambulanze, delle bombe che cadono sulle ambulanze, insomma di tutto questo momento di grande rivolgimento e caos. Insieme alla sua band, Capossela ha condotto il pubblico in un viaggio alla ricerca della voce del canto, tra brani storici e sperimentazioni, evocando mondi antichi e temi drammaticamente attuali. Applausi calorosi hanno salutato l'artista in una serata che ha unito musica, impegno e suggestioni, lasciando un segno del pubblico agrigentino. Grazie a tutti e a tutti. Una breve pausa, poi le ultime del calciomercato. Tiene banco il calciomercato con le siciliane intente a definire la rosa per il prossimo campionato. Il Catania vuole rinforzare l'attacco e definisce la rescissione del contratto con Lucarelli. Il Palermo ufficializza l'ingaggio del portiere Bardi. A Trapani si lavora in uscita. Francesco Triolo. Se l'attesa a Palermo è tutta per l'amichevole di Lusse in famiglia contro il Manchester City, il mercato comunque non è in secondo piano. La società rosanero ha ufficializzato l'ingaggio del portiere Francesco Bardi, classe 92, l'ultima stagione alla Reggiana, adesso svincolato. Per un portiere che arriva un altro che va, Sebastiano Desplanche, titolare della Under 21, è stato ceduto in prestito al Pescara. Si muove anche il Catania, i rossazzurri intanto si sono liberati del contratto di Cristiano Lucarelli, definendo la rescissione. Adesso si lavora soprattutto sul reparto avanzato. Dopo l'arrivo di Forte e Rolfini, il direttore sportivo Pastore vuole mettere altre 2 punte nell'organico per garantire rotazione e possibilità di scelta al tecnico toscano. Si tenta di portare a casa Simone Leonardi, catanese ma prodotto del vivaio della Sampdoria, poi c'è Caturano, sul quale la società sta lavorando da tempo. A centrocampo è vicino Salvatore Aloi, da limare alcuni dettagli con la Ternana, con l'ufficialità attesa da un momento all'altro, 2 anni di contratto. Mercato anche per il Siracusa, che deve completare l'organico. Il lavoro del direttore sportivo Laneri è soprattutto per Paolo Bartolomei, centrocampista con grande esperienza. Poi, con l'arrivo di Contini in attacco, si punta a Luca Fabrizi, reduce dall'esperienza di Latina, e Sonny D'Angelo, ex Campobasso, di proprietà dell'Avellino. A Trapani invece tengono banco le operazioni in uscita, torna in Albania, Alvora, l'attaccante Daca, arrivato a gennaio da Lecce, 3 le recessioni formalizzate, Ceriento che dovrebbe andare al Casarano, Varietti e Sartore, definitive invece le cessioni di Carraro al Gubbio e Udo alla Propatria. È tutto per questa edizione, grazie per l'ascolto e buona serata.